Take it If You ma che cazzo sei la musica? ma che cazzo è? Io ho 150 anni, ma mi porto addio Ce ne andiamo di via con le me, la sta del tre Se mi è da una famiglia, parlatemi in famiglia Non hai sentito bene, che mi ha ricavitato Ti pensierai, mi spiegherai, è stata una reazione improvvisa In silenzio, a posto coperto, ce ne andiamo di via, via E per te, e per te, per me le 200 euro al mese Mi farò, sono ragazzi miei Eh regà, il finale San Lucio a voi, il finale San Lucio a tutti quanti Capra! Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Ah, non è nessuno, eh? Signore e signori, il nome dell'equipaggio è venuto a destinazione Per motivi di sicurezza vi preghiamo di rimanere seduti con le cinture allacciate Fino a quando il segnale luminoso non verrà spinto Io schimmi che ho vipi! Francky E, Francky E, A, pota la moscia strana Francky E, Francky E, pota cacarella, benza, bispio E, Francky E, Pio E, Pio E, Su E, Su E P G A, P G A, C'è la notte, A Oh, abbrico, destrazione, destra, destrazione Kimi, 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 K, destrazione Kimi, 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 E perché? E perché? Per 1200 euro al mese You shop for black boys You shop for black boys You shop for black fam You shop for black Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.